Eccoci, siamo qua per presentare il volide Aspetta, suonami l'oculele Ma devi suonare però nel frattempo, qualcuno che suoni Ok, non lo sai fare suonarlo bene, guarda Ok, buona Vieni laggiù Qui diverso il basso Hai spaccato la coppa dell'olio Ho spaccato la coppa del nonno Però non si vede niente qua dentro Ovviamente grip adesso Uno Oh Hai montato l'ascito plus No, ho filmato la targa Vai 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 Devi cambiare il getto del minimo Questo PHBG è magro Gli Grazie a tutti.